Questo è un servizio offerto dal Santone di Avella, il maestro Cleo. L'oroscopo della settimana dal 25 aprile al 1 maggio. Ariete. 21 marzo-20 aprile. Hai contemporaneamente la sensazione di voler fare grandi progetti. Di voler proprio mettere la testa a posto, grazie a Saturno. Ma di non riuscire nemmeno ad organizzare una gita al brico per comprare gli attrezzi e fare tutti quei piccoli lavoretti di manutenzione casalinga che rimadi da un po'. Alle intenzioni segue una pigrizia mista a dubbio che non riesci proprio a controllare. Datti pace e non ti intestardire su cose che proprio non ti riescono adesso. Toro. 21 aprile-20 maggio. Continua anche per questa settimana il tuo periodo fantastico nel quale soprattutto metti sul piatto delle idee innovative e persino delle proposte di grande cambiamento. Per la tua stessa vita. Dove senti che c'è qualcosa che è giunto al termine, anche nelle tue relazioni. Sei capace, senza farti prendere dai sensi di colpa, di mettere un punto. Determinato così non ti si vede spesso. Quindi approfittane. Gemelli. 21 maggio-21 giugno. Questa settimana ti sarà davvero difficile trattenere battutine antipatiche e sguardi di insofferenza. Tutta colpa di un sacco di pianeti a sfavore che non rendono la piacevolezza della compagnia proprio il primo dei tuoi pensieri. Chi ti ricorda come il miglior compagno di aperitivi e serate dovrà rivedere le sue opinioni almeno fino al prossimo passaggio di Mercurio nel tuo segno, con la fine della settimana. Cancro. 22 giugno-22 luglio. Anche per questa settimana la voglia di mantenere un'armonia da favola di Walt Disney intorno a te zittisce sul nascere qualsiasi piccolo battibecco possa nascere. Per questo, se qualche volta lasci correre senza difendere i tuoi diritti, non è certo per debolezza ma, piuttosto, perché preferisci l'amore all'avere ragione. Anche in coppia. Leone. 23 luglio-22 agosto. Potresti avere la sensazione in questi giorni che tutto intorno a te sia sbagliato ma, soprattutto, non avere alcuna idea di come cambiarlo. Anzi, anche se ti dovessero chiedere di esprimere un desiderio su come vorresti vivere, avresti delle serie difficoltà. La fantasia non ti manca ma la capacità di fare progetti seri assolutamente sì. Voto 6+, ma non farti prendere dallo sconforto. Vergine. 23 agosto-22 settembre. La simpatia è davvero su di un altro pianeta. Verginona. Ma in compenso nessuno sfuggirà ai programmi che hai in mente per lui. Organizzi tutto tu e non transigi su nessun cambiamento. L'elasticità, ancora meno del solito, sarà una delle tue doti. Quindi sappi che appena ti girerai le persone sbufferanno. Ma poi potrai rivalerti quando, grazie ai tuoi pensieri strutturati, avranno portato a casa ottimi risultati. In fondo sappiamo di aver bisogno di te. Anche se non vogliamo ammetterlo. Bilancia. 23 settembre-22 ottobre. Metti da parte tutti i sensi di colpa e tutto il tuo senso del dovere e goditi piuttosto. Ancora. Una settimana nella quale riuscirai a ritagliarti del tempo per te stessa. Ne hai assolutamente bisogno e sono sicura che anche nel piacere del tempo libero riuscirai a trovare degli spunti intellettuali per progetti futuri. In coppia ci si stupirà della tua adattabilità a qualsiasi programma altrui. Non hai davvero nulla da ridire. Scorpione. 23 ottobre-21 novembre. Folle. Questa settimana sarà folle d'amore. Non sarà escluso vederti compiere delle pazzie per la tua dolce metà mettendo magari in discussione mesi e mesi di lavoro sui tuoi progetti personali. Con Mercurio in opposizione la capacità di ragionare viene molto, ma molto, dopo la voglia di seguire le tue emozioni e i tuoi sentimenti.
Un vero e passionale Don Chisciotte. Sagittario, 22 novembre-21 dicembre. Ti senti sbagliato e questo potrebbe addirittura inibirti dalla voglia di portare avanti la tua opinione senza fermarti. Nemmeno davanti alla spiegazione logica del contrario. Strano, ti vedremo quindi zittirti. Qualche volta addirittura con la coda tra le gambe. Cercare di passare inosservato per evitare irrimediabili gaffes diplomatiche. La dolcezza dei modi anche per esprimerti sarà difficile davvero da trovare. Capricorno, 22 dicembre-21 gennaio. Goditi questa settimana nella quale tutte le volte che darai delle indicazioni alle persone che ti circondano, che siano i tuoi figli, il partner o i colleghi, tutti questi non vedranno l'ora di metterle in pratica per renderti felice. Ma cosa potresti desiderare di meglio di essere obbedito e anche col sorriso? Nulla. Acquario. 21 gennaio-19 febbraio. Tieni duro ancora qualche giorno senza che il tuo cervello dia segni di vita. Ti prometto che dal fine settima passa e tu torni non proprio dolce e docile ma sicuramente geniale. In fondo è questo che ti interessa. Per ora riposa le idee e soprattutto i commenti acidi su chi ti circonda. Pesci. 20 febbraio-20 marzo. Nessuno riuscirà a trattenerti dal dimostrare amore infinito ma anche un ottimismo oltre ogni limite della ragionevolezza. Il bello è che di apparire folle non te ne frega nulla. Preferisci di gran lunga apparire un sognatore incallito. E non dovrai nemmeno impegnarti molto. Sappi che ti amiamo tutti tantissimo.